musica cari amici benvenuti in questa nuova puntata di minecraft e hanno appena aggiunto un nuovo gioco ovvero Ipixels che riprende santa sese ma visto che ormai il periodo natalizio era finito è stato rifatto con alcune aggiunte per un totale di 50 pazzi minigame aiuto cosa succederà come inizia come inizia che punching che punch eccolo qua io non lo pancio più volte di tutti eccolo qua primo inizio bene jumpa nell'aria quanto aria sono buttato di sotto ho fatto male ride a pig fuori dalla piattaforma via via giù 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 vabbè sono caduto maiali vabbè comunque è andata abbastanza bene shoot as many slimes as possible vai vai no ma c'è la gente che mi mette la testa davanti è vero si capisce niente via via togli tutto accidenti a voi ecco vai uomo di nuovo piazza beacon l'ho messo secondo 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 on the sneak non lo so come si faccia no mi stanno bannando anche a me perchè non lo so come si non me lo ricordo vabbè comunque l'ho finito 2x togli via buttali tutti via uovali uovali ad knockback a una dove è la wooden maledizione la wooden ecco ho fatto si è la wooden no ma che cosa hai messo perchè non sono l'unica prima come se cuova uno zombie con una porzione e poi con una mela prima con la porzione l'ho bevuta A lui la pozione, allora a lui, allora a te Prima tu, fortissima Feed boat ship, boat ship, fidale Dov'è l'altra ship? L'ho finito, gli ho dati a mangiare, l'hai perso Questa è se tu la prima in questo Primo io, mi hai passato il morbo Break, direct block, direct block Eh, preso, bravi, bravi 16 punti, ma che potenza Secondo Speed, drink, speed L'ultima, l'ultima, l'ultima Eh, c'è voluta un po' Come si fa? Sabe, non me lo ricordo il colore Questo come va? Eat mushoes tu, hittalo Non ce l'ho Devi prenderlo, devi Prima lo mungi e poi lo mangi Secondo, secondo Ok, enter, enter, dov'è? No, denader, denader No Io sono andato giusto Spin around in full cycle Full cycle Tipo Così, ho fallito, no No, bisogna giocare su se stessi forse Non ce l'ho Non ce l'ho E per un po' Primo 21 punti Yeah Ma bravissimo Vittoria Gli amano Manu Bravo Gattaccio Grazie Mi fa davvero tanto piacere che abbiano scelto di trasformare Santa 6 in Hypixel 6 perché è un gioco davvero adrenalinico Ti fa impazzire Ho già vinto, sono contento, tipo per te e andiamo con un nuovo round Ho paura, ho paura Evviva Che cosa ci dirà Hypixel? Va bene, è il Babbo Natale, è possibile C'è ancora il Natale in testa Te ne basta questo Babbo Natale, va bene? Come avete visto sono tanti mini game nuovi che prima non c'erano Quindi comunque non l'hanno solo mantenuto cambiando il fatto che non si chiama più Santa 6 Ma Hypixel ma proprio l'hanno migliorato Ferma, ferma, ferma Questo è uno dei più difficili di tutti Sì, effettivamente, perché non te lo aspetti Eeeh, ce l'ho fatta, ho un punto, ho già vinto Drinked, quale? Quale ha detto? Poison Poison, no, no, quello era il poison L'ultimo Ma mamma mia, questa non me ne sono neanche accolto Vabbè, comunque un punticino l'ho fatto all'ultimo D'occhio a chiedere zombie, zombie schifoso Zombie schifo Cioè sul serio, praticamente sono lanciato di sotto Tenta voi Sul bordo, hai rischiato tantissimo Tenta, scappa, scappa No, tenta, tenta, quello Dai, ce la puoi fare, ce la puoi fare C'è una, dai, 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 dai Dai, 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 dai Dai, ma perché quello lo muore? Uh, terza Bravissima Vai in bed Ok Gna, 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 gna Gna, gna, gna Cosa gna, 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 gna? Sta dormendo Ok, buonanotte Buonanotte, cosa vuoi fare adesso? It and you fool È l'unico momento della giornata in cui dormiremo Ok, così E poi Questa, la patata, la patata, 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 patata No, quarto, peccato Cura, come è che si cura? Ma dove gliela dò la pozione? Gliela dare a bere, Anno Ah Zombie, zombie, zombie Vai, dodge, zombie Gliela data? È credibile Ok, la prima volta che cura qualcuno Piazza, no L'ho piazzato Piazzato L'ho piazzato Primo Primo forse ci sta Bravolo a tasso Almeno una volta primo Va bene, va bene Toad ex Exa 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 Exa, sì, sì Ma in realtà l'avevo tirato prima Non è giusto Ok No, la TNT La TNT La TNT È abbastanza bifidone No, TNT, maledetta TNT, maledetta TNT, maledetta Ammio Eh, ho finito Eh, tu Eh, shiuta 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 Ma mi sono shiutato No, sì, mi sono shiutato Sbagliando in pieno Perché ovviamente ero in F5 Grazie, gioco Naturalmente Climba in the middle Eh? Fantastico Devo climbare nel middle Stai spiazzando Ok, ci sono, ci sono Ho fatto un danno Terzo Cioè, già avevo fatto Nel nether Nel nether Nel nether Nel nether Uh, molta gente ha sbagliato Perché la gente non sa Cos'è il nether Ma io lo so No, questo no Questo è l'unico Che proprio no Non è mai riuscito Mai una volta Mai, una volta È l'unico che proprio Non mi viene mai Ecco Ci so Ci sono Davvero? No, mi hai buttato giù Alla fine Ma no Ma cosa fa lì? Ma allora Feed the boat ship Feed the ship Feed the ship Le ho fidate Le ho fidate Dov'è l'altra? Eh, li si nascondono da te Perché hanno paura Che tu le faccia Il produrre di sua Ma no È inso prosto Put helmet Cosa? Leather helmet Leather helmet No Devo togliere prima l'altro Che fail Non l'avevo vista Che fail No Va bene Va bene Perfetto Eh Di nuovo Bravissimi I vincitori Mi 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 Nove ponticini Gli ho fatti Vabbè Gli ho fatti cinque Ma cosa mi fa bene? Schiva Che fai solo cinque Se eri cento Dovresti farne Sì Se eri fatti cento Avrei vinto Giusto Non è sbagliato Come concetto Brava Brava Ma visto che so Che tutti voi ci tenete a vedere Uno spacchettamento È andato malissimo E invece no Le freghiamo Ma no Invece abbiamo il terzo Ma no Non è sbagliato Uno spacchettamento E invece adesso Ti ferò per Kira Adesso sbaglierò apposta In modo che Kira vinca Va bene Va bene Vado ad attaccare gli altri Gli metto le TNT nel naso Gli lancio le pecore Esplosive In faccia Sì Gli lancio dei pinguini Su Sù Le narici Eh le narici Le danno fasi di pinguismo Perché i pinguini C'è gente che è allergica Esatto Allergica e pinguini Nelle narici Ok È il momento Che devo fare Che panci Pancia Dov'è lo penso Eccolo qua Lo pancio io Prima di tutti Dragon egg Dragon egg Dov'è Secondo Secondo Dai tu Dong egg No Mi sa che mi mangiano Prova a fare come ho fatto Prima io Cambia Sì Io la prima volta Che sono andato sul bordo E l'è successo Sono caduto di sotto Sono morto uguale Moè dove sei Sei tu l'unica Tu dai Vai Vai non esisti Non esisti Esisti tu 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 Quanti siamo Vivi C'è il pinguino Delle narici Il pinguino delle narici Uh Prima Sono contento Eh questo non Ah devo Old shift Ah sempre old Se lo dice lui Va bene va bene Io l'ho oldato stavolta L'altra volta L'avevo capito Niente Terzo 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 posto Iron golem Iron golem Sì ma se Se me lo fa la gente in faccia Però lo faccio No Sbrigati Sbrigati Ve lo metti No Ve lo metti Secondo Secondo Shoot as many slimes Slime Vai Slime Vai Slime Curato Brava Chi l'ha curato Ne hai curato anche tu Io l'ho curato Piccolino Terzo Sette punti Basta Basta Sono contento così Sono contento così Sette mi abbassa Non vuoi Voi se mi date altri punti Sette mi verso il gioco sulle tempistiche No Mi hanno dati due Ma dai Che devo fare Tame di orse Con cosa Io il zucchero Sei sicura L'altra volta Te la le diede lo zucchero Non è funzionata Sì che funziona E io gli ho dato qualcos'altro Devo prendere l'iron block Iron block Iron block Iron block Iron block Caglino l'iron block Benissimo Lo sapevi che c'è un iron block Terzo Terzo Baiti di botte No Botta Lo sapevi che c'è un iron block Sotto le colonne Dai Zanis non l'andava di Mi piaceva in te Perché c'è sto qua Che si diverte Andata una all'altra Stai un bifidone Luca the sky Vabbè l'ho finito Dopo due ore Tancio the monster al bias Questo è mio Questo è mio Attacco mucca Vai la mucca Dove siete Terza Sono arrivata terza Brava hai vinto tu Muschia o stu Muschia o stu Mangia Mangia Perfetto Buono buono Non male Mi è rimasto tutti i denti C'è un po' di tuo sapore dentro C'è un po' di mio sapore Luca e Player said La tua testa Brava Brava La tua testa Spin around Spinna spinna Ok ho spinato su te stesso Su te stesso Bravi bravi Oh che forti Che potenza Il pinguino nelle narici È un campione del gioco Eh sì assolutamente E sono arrivato Secondo Sono fatto solo nove Brava Visto Oh lo sapevo Lo sapevo Se metti un pinguino nelle narici Ci vince Vai più forte Brava Gigi Pinguino Pinguino Non riesco mai a scrivere niente Io non ce l'ho C'è il primiero Comunque Passiamo Allo spacchettamento finale Già che sono contento Ti pensi da spacchettare? Ok Io devo convertirlo Perché non ne ho più È il mio Tessore No Ma possibile Non c'è il mio Di volta Lo fai prima Tu di me Non c'è niente di buono Mai No no Ce la fai Ce la fai Oh Come un cactus Sono un cactus Praticamente già sei una persona spinosa di tuo Sono una testa di cactus Alto che il filosofo Ma in generale Sei terribile Figurati adesso Oh Oh Non me la fa vedere Guardate il capello Ed è roba épica Ho preso una porta Wow Ma non è una porta di birce È praticamente Kira nella vita normale Vuole stare lontano Vai via Vai via Vai via Ok Ok Però direte Ecco Sei una vegetariane Che ci sta finalmente Trasformando In quello che mangi Va che bello Esatto Esatto Allora Vi ringraziamo tantissimo Per essere stati con noi In questo nuovo video Di Ipixel 6 In realtà È il primo in assoluto Ma noi diciamo Nuovo a prescindere Qualunque cosa sia È tutto nuovo Quindi Grazie di tutto E Alla prossima Wow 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 Con Yet And Love Ciao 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 Ciao